Grazie a tutti! Grazie Gianni, ti bacerai per il complimento! Non complimenti! Vabbè Sabrina, è peggio di me! Questo è peggio per me! Cos'è questo? Ciaffo o caffo? Ciaffo! Ciaffo? Ciaffo! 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 E' anche me! Ciaffo! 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 E' peggio! Ciaffo! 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 Ecco! Ecco Giovanni! Questo è mio nipote! Il figlio di Donato! E la tua sorellina dov'è? Scusa ma io volevo dire una cosa! I tuoi capelli! Dove te li fa? Me li fa la Sara! E dove te li fa? Me li fa la Sara! E' parrucchiera! Sara! Me li fa lei! E' una parrucchiera! E' una parrucchiera! Vedati! Questo è un bambino molto birichino! Ciaffo! Che fai attorno? Aia! Ma stai attorno! Non mi fai spiegato! Prendi in giro sempre la carne, l'uglia! Ciaffo! Ti ha detto questo! Chi mi guarda questo! Chi mi prende la coscia! Ahahahah! Qui! Ciaffo! Sciocco! Ciaffo! Sciocco! Ciaffo! Ciaffo! Perché mi prende la coscia! Ahahahah! ma con questa della camera puzza no no e la puzza e la vici ascoltatori allora qui vediamo due ossessionate anzi, quattro ossessionate di musica questa per sentire la musica si prende dentro il sole sapete perché? perché questa è pazza quest'altra è il brufolone e si prende i brufoli di tutta la vita guardate qui questa canzone significa il brufolone questa canzone si chiama Cicciola in evita Ciccià e Patti non era la star ma Patti e Ciccià ma questa è la roba ah ho capito Patti e Ciccià 1 e Patti e Ciccià 2 come sei bravo Cianni grazie questa è la è la prima canzone Patti e Ciccià 1 questo è una suona non ne parliamo capito? ti rendono tutti i brufoloni questo è il peggio questo fa la ginnastica anche la testa se vuole che fa la ginnastica ti sto prendendo le coste stai ti sto prendendo le coste per la ginnastica grazie